che i mal marsuchi aveva 38 anni che mattina di venerdì, e portava nel petto un peso, che nessuno intorno a lui usciva a veder davvero. Era un uomo de affar y di successo a Dubai. Proprietario di aziende nel settore immobiliare y dell'importazione. Con una fortuna che la maggior parte del persone non riuscirebbe mai a immaginare. Ma i soldi non erano mai stati in grado di riempire il vuoto che sentiva da quel giorno, 6 anni prima, quando ricevette la notizia che distrusse la sua vita. I medici dissero che Isabella non aveva resistito al parto, che c'erano state complicazioni, che avevano tentato di tutto, e che i bambini, i gemelli che aspettavano insieme, non erano sopravvissuti nemmeno loro, che in ricorda di essere decaduto in ginocchio nel corridoio di quell'ospedale, in una città dell'entroterra italiano, senza riuscire a lavorare, e quello che stava sentendo Isabella era la donna che aveva scelto per passare il resto della sua vita, un'italiana di Milano che aveva conosciuto durante un viaggio di lavoro, e che, a differenza di tante altre, non si era mai interessata alle dimensioni e del suo conto in banca. Le rideva del cose semplici. Litigava con lui perché lasciava e la sua mano abbandonato sul letto. E aveva l'abitudine di cantare le vecchie canzoni mentre cucinava. Quando scoprirono la gravidanza, che sentì che finalmente la vita aveva un senso completo. E poi, da un momento all'altro, tutto gli fu strappato via. Il funerale fu discreto, organizzato in fretta da un cugino lontano, Ches, e offrì a aiutare, che riusciva a malapena a star in piedi. Tornò a Dubai una settimana dopo, con trader vuote nella memoria e un buco nel petto, che giurò di non riuscire mai più a chiudere, per 6 anni. Si svegliò ogni giorno con la stessa sensazione, che già c'è una parte essenziale di che era stato seppellita insieme a Isabella e ai figli che non aveva mai tenuto tra le braccia. Che il venerdì specificò che non aveva nessun impegno importante. I suoi assistenti sapevano che preferiva tenere i venerdì più leggeri. Quindi leggenda era praticamente vuota fino alla fine della giornata. Decise, quasi d'impulso, di andare a Dubai a sbrigare alcune cose personali, cambiare un orologio che aveva un problema al quadrante, e magari, e prendere un caffè in qualche posto tranquillo. Era il tipo di cosa che faceva raramente da solo, perché c'erano sempre guardie del corpo nei paraggi, autisti, persone che volevano compiacerlo, ma che il giorno chiesa. Jamal, il suo capo d'ellas, e curesa, e amico di lunga data, dir y manere in azione, voleva solo qualche cura di anonimato. Se questo era possibile per qualcuno come lui. Il centro Camesiel era abbastanza affollato, come sempre, con turisti che scattavano foto di famiglie che passeggiavano con i bambini, che incamminava lentamente, guardando le vetrine, senza prestare davvero attenzione a nulla. Quando qualcosa attisbula sua attenzione, in un modo che non riuscì a spiegare, fu come se il tempo avesse rallentato per un secondo. Se era una donna, a una ventina di metri di distanza, di spalle a lì, con i capelli castani raccolti in una coda di cavallo allentata. E teneva per mano 2 bambini piccoli, che smise di camminare. Il suo cuore cominciò a battere più veloce, senza un motivo apparente. Non sapeva perché stesse reagendo in quel modo. Ma se era qualcosa in che già sagoma, nel modo in cui la donna si muoveva, che sembrava assurdamente familiare, quando de seguido dilatò per parlare con uno dei bambini, che sentì il pavimento sparire sotto i suoi piedi. Il viso era impossibile, non poteva essere, ma lo era. Era Isabella, la donna che aveva seppellito 6 anni prima, era lì, viva,
in meso a un centro, camesiel a Dubai. Enendo per mano du bambini che, anche, da lontano, avevano qualcosa nei lineamenti che fece rivoltar che lo stomaco di Kei rimase paralizzato per alcuni secondi embrarono un'eternità, senza riuscire a muovere un muscolo, mentre il mondo intorno continuava a girar, e normalmente, e lui sentiva di star per svenire e urlare, o fare entrambe le cose contemporaneamente. Le gambe di che si mossero prima che il suo cervello potesse dare un ordine razionale. Cominciò a camminare verso Cheyadone, prima lentamente, poi sempre più veloce, quasi correndo, spingendo via persone che si trovavano sul suo cammino, senza nemmeno rendersi conto di quello che stava facendo. Il cuore gli batteva così forte, si poteva sentirlo nell'orecchie. Un rumore sordo che copriva tutto il resto. Le voci del persone, la musica di sottofondo del centro camesiel. Tutto. Quando era a circa 5 metri di distanza, gridò il suo nome, Isabella. La voce glius, irrota, quasi strozzata, come se avesse dimenticato come pronunciare quella parola dopo tutti quegli anni. La donna seguì di scatto. E che in bai di suoi occhi, che gli occhi, di verde scuro, che aveva sognato ogni terza anni. Era lei, non c'era alcun dubbio, ma quello che vai sul viso di Isabella non fu sollievo o gioia, fu terrore puro. Le impallidì come se avesse visto un fantasma, strinse le mani e dei bambini e fece un passo indietro, che si fermò, confuso, cercando di capire cosa stesse succedendo. Perché aveva paura? Perché lo guardava così? Prima che potesse dare qualsiasi cosa, Isabella si girò e cominciò a correre, trascinando i due bambini e lì con sé, che rimase lì, in mezzo al centro camesiel, circondato da estranei che lo guardavano con curiosità, incapace di muoversi. Il suo cervello cercava desperatamente di elaborar e quello che appena successo. Isabella era viva, i bambini erano vivi, e le era scappata da lui come se li facilmos lì. Quella storia, niente, aveva senso, assolutamente niente. Sentì le ginocchia sedere, e dovette appoggiarsi a una colonna per non cadere. La gente intorno probabilmente pensava che stesse male, e forse avevano ragioni. Si sentiva male, malissimo, come se tutto quello incu, e aveva creduto negli ultimi 6 anni fa improvvisamente crollato, lasciando solo macerie e domande senza risposta, che non seppe quanto tempo rimase lì, appoggiato a quella colonna, cercando di riprendere il controllo del suo corpo, e della e sua mente. Potevano essere stati 5 minuti, o mezz'ora. Non aveva idea. A un certo punto tirò fuori il telefono dalla tasca, con mani tremanti, e chiamò Jamal. Vieni dentro. Subito. È grave e urgente. Non disse altro. Non riusciva a parlare. Quando Jamal lo trovò, pochi minuti dopo, era ancora pallido come un lenzuolo, con lo sguardo perso nel vuoto. Jamal lo conosceva da 15 anni. Era stato al suo fianco nei momenti più difficili e della sua vita, compreso il funerale di Isabella. Lo prese per un braccio e lo portò in un angolo più tranquillo, lontano dagli sguardi curiosi. Cosa è grave successo? Stai bene? Chiese, con un tono di voce che tradiva la preoccupazione. Che lo guardò negli occhi e disse qualcosa che Jamal non gli aspettava di sentire mai. Elijo vista, Isabella. È grave chi? È grave viva. Jamal, è grave viva. Jamal rimase in silenzio per qualche secondo, cercando di capire se il suo capo stesse scherzando o se fosse impazzito. Ma lo sguardo di che era tutto tranne ceccioso. Era lo sguardo di un uomo che aveva appena visto il suo mondo capovolgersi. È grave e impossibile, disse Jamal lentamente, e le habíamos pellita. Se era il certificato di morte. I medici hanno confermato tutto. Che scosse la testa con forza. Alejò vista
con i miei occhi. Era lei. Bambini con le erano due gemelli. Jamal. Avevano la mia faccia, i miei occhi. La voce gli si speso, mentre diceva che Jepeol. Jamal capisce. Qualunque cosa fa successa. Non era una cosa da prendere e alla leggera. Dovevano scoprire la verità. A qualunque costo. E dovevano farlo in fretta. Prima c'è Isabella. Se davvero era lei. Sparisse di nuovo. Le ore accesi furono un caos totale. Jamal attivò tutti i suoi contatti. Ex colleghi dei servizi segreti. Investigatori privati. Chiunque potesse aiutarli a trovare informazioni su quella donna e quei bambini. Che era tornato a casa. Ma non riusciva a star fermo. Camminava avanti e indietro nel suo studio, guardando ossessivamente il telefono, aspettando notizie. Ogni minuto che passava era una tortura. Continuava a rivedere in mente quel momento, il viso di Isabella, il terrore nei suoi occhi. I due bambini cieco correvano accanto a lei. Perché era scappata. Cosa le avevano fatto credere? E soprattutto, se lei era viva, cosa era successo 6 anni fa in quell'ospedale? Che aveva mentito? E perché? Le domande si accavallavano nella sua testa senza sosta. Ogni risposta possibile portava a nuove domande ancora più terribili. A un certo punto, sedette sulla poltrona del suo studio e si mise le mani sul viso, cercando di respirare. Non piangeva da anni. Avevas messo dopo il funerale, come se le lacrime si fossero semplicemente esaurite, ma che già s'era sentì gli occhi bruciare in un modo che non provava da tempo. Non era solo dolore quello che sentiva, era rabbia, una rabbia profonda, viscerale, contro qualcuno che non sapeva ancora che fas. Ma che gli aveva rubato 6 anni d'ella e sua vita. 6 anni con i suoi figli. 6 anni con la donna che amava. Chiunque fas avrebbe pagato, che in se lo giuro in quel momento, seduto da solo nel buio del suo studio, con il rumore del condizionatore come unica compagnia. Verso mezzanotte, Jamal lo chiamò con le prime informazioni. Aveva trovato qualcosa. Isabella viveva a Dubai da quasi 4 anni, in un appartamento modesto, in un quartiere popolare. Lavorava come bambinaia per una famiglia emiratina benestante. I due bambini che aveva con sé erano registrati con i cognomi italiani. Non arabi, si chiamavano Omar ed Elias, che insentì un nodo alla gola quando sentì che i nomi. Omar era il nome di suo padre, Elias era il nome del nonno materno di Isabella. Erano i nomi che avevano scelto insieme durante una cena a lume di candela a Milano, quando le era incinta di appena 3 mesi, e passavano le serate a immaginare come sarebbe stata la loro vita insieme. Isabella aveva dato ai bambini che i nomi, nonostante tutto. Nonostante pensasse che lui l'avesse abbandonata o chissà cosa. Aveva scelto i no e che avevano scelto insieme, che dovette fermarsi. E un momento per digerire che già informazione. Jamal continuò a parlare, spiegando che stava cercando di capire come Isabella fosse arrivata a Dubai e cosa fosse successo esattamente anni prima, ma se era qualcosa di strano nei documenti. Incongruenze che non tornavano, date che non coincidevano. Qualcuno aveva manipolato le carte. E Jamal era determinato a scoprire che Ima ascoltava in silenzio, cercando di elaborare e tutto quello che stava sentendo. La sua mente era un tebain di emozioni contrastanti. Sollievo perché Isabella era viva, terrore per quello che poteva essere successo. Rabia contro che aveva orchestrato tutto questo, e una disperata voglia di e vedere suoi figli, di abbracciarli, di dirgli che era lì e che non li avrebbe mai più lasciati andare, ma sapeva che non poteva semplicemente presentarsi e alla porta di Isabella e pretendere di essere accolto a braccia aperte. Le era
scappata da lui. Pensava chiaramente che il facile cattivo di quella storia doveva prima coprire tutta la verità e poi, solo poi, provare a ricostruire quello che è stato distrutto. I giorni successivi furono i più lunghi della vita di Keim. Jamal lavorava giorno e notte, seguendo ogni pista, parlando con ogni persona che potesse sapere qualcosa. Keim aveva fatto fare un test del DNA in segreto, usando un bicchiere che uno dei bambini gli aveva toccato in un parco da Jamal li aveva discretamente osservati. Quando i risultati arrivarono, Keim dovette sedersi per non cadere. Positivo, Omar ed Elias erano i suoi figli biologici. Non c'era più alcun dubbio che i due bambini che aveva visto nel centro Camesiel, che correvano accanto a Isabella, erano il suo, erano vivi, erano cresciuti senza di lui, avevano 6 anni, andavano a scuola, avevano amici, avevano una vita, e lui non sapeva nemmeno che colore di gelato preferissero. Se avessero paura del buio, se Glipias, esse il calcio, i videogiochi, sia ni dir, i cordice non avrebbe mai potuto recuperare, sia ni di compleanni, di primi giorni di scuola, di febbre notturne, di risate, e di lacrime che danno successi senza di lui. La rabbia che sentiva dentro cresceva ogni giorno di più, ma doveva tenerla sotto controllo. Non poteva permettersi di perdere la lucidità adesso. Non quando era così vicino a scoprire la verità. Isabella continuava a lavorare e normalmente a portare i bambini a scuola, a fare la spesa nei soliti posti. Jamal la faceva seguire discretamente, assicurandosi che fosse al sicuro, ma soprattutto cercando indizi che potessero aiutarli a capire cosa fas successo 6 anni prima e che fosse il responsabile di tutta quella sofferenza. La svolta arrivò una settimana dopo l'incontro al centro Camesiel. Jamal aveva finalmente trovato qualcosa di concreto. Uno, dottor Farouk Hassan. Il medico che aveva firmato il certificato di morte di Isabella e dei gemelli 6 anni prima. Jamal aveva scoperto che il dottore non lavorava più in quell'ospedale italiano. Anzi, era stato radiato da Jordan dei medici 2 anni dopo per irregolarità nei documenti. Ma la cosa più interessante era un'altra. Il dottor Farouk era stato in contatto con un parente di Keim proprio nel periodo in cui Isabella era ricoverata e che il parente era Tariq al-Marzuki, il cugino di secondo grado di Keim. Quello era offerto Dio sarà il funerale. Quello che era sempre stato stranamente presente nei momenti più difficili. Keim sentì il sangue gelarsi nel bene quando Jamal pronunziò quel nome. Tariq lo conosceva da sempre. Erano cresciuti insieme, avevano giocato insieme da bambini. Certo, se era sempre stata una certa rivalità tra loro, perché Keim era il primogenito della famiglia principale, mentre Tariq apparteneva a un ramo secondario, meno ricco e meno influente, ma che Keim non aveva mai pensato che quella rivalità potesse trasformarsi in qualcosa di così mostruoso. Jamal continuò a spiegare di quello che aveva scoperto. Tariq aveva pagato il dottor Farouk per falsificare i certificati di morte, per far credere a Keim che Isabella e i bambini fossero morti. Il piano era di eliminare gli eredi diretti di Keim, in modo che, se gli fa successo, la fortuna di famiglia sarebbe passata al ramo di Tariq. Era un piano freddo, calcolato, spietato, e aveva funzionato per 6 anni. Keim ascoltava in silenzio, sentendo ogni parola come un pugno allo stomaco. Il suo stesso sangue lo aveva tradito nel modo più crudele possibile. Gli aveva rubato la famiglia, lo aveva condannato a 6 anni di lutto e dolore. Tutto per avidità, tutto per soldi che Keim avrebbe condiviso volentieri se solo gli avesse chiesto. Keim passò la notte
Successiva completamente sveglio. Seduto nel buio del suo studio, cercando di elaborare, e quello che aveva scoperto. Non era solo il tradimento di Tariq a tormentarlo. Era anche il pensiero di Isabella. Cosa le avevano fatto credere? Perché era scappata da lui come se li fassi nemico. La risposta arrivò il giorno dopo. Quando Jamal riuscì finalmente a ricostruire tutta la storia, Isabella era svegliata dall'anestesia del parto, in una stanza d'ospedale diversa, con un infermiere che non aveva mai visto prima. Ce le disse che in se ne era andato, che aveva rifiutato di riconoscere i bambini, che avevano detto che non voleva avere niente a che fare con lei o con che figli. Isabella aveva pianto per giorni, aveva cercato di contattare Keim, ma tutti i numeri che conosceva erano stati bloccati. Tutte le mail rimbalzavano, le avevano fatto credere che y me la avesse abbandonata nel momento più vulnerabile della sua vita. Che fa tornato a Dubai senza guardarsi indietro, lasciandola sola con 2 neonati in un paese straniero. Isabella, con il cuore spezzato, in nessun posto da andare. Aveva fatto l'unica cosa che poteva fare. Aveva raccolto i pesi della sua vita e aveva ricominciato da zero. Aveva lavorato come cameriera, come donna del pulizie, come babysitter. Qualunque cosa pur di mantenere i suoi figli. Aveva vissuto in appartamenti minuscoli. Aveva contato ogni centesimo. Aveva sacrificato tutto per dare a Omar e Elias una vita dignitosa. E per il tempo aveva odiato Keim. Lo aveva odiato con tutte estes, credendo che fosse un mostro che l'aveva usata e poi gettata via come un oggetto inutile. Quando Keim capì cosa Isabella aveva passato, sentì qualcosa rompersi dentro di lui. Non rabbia. Era qualcosa di più profondo. Un dolore che non sapeva nemmeno come descrivere. Lei aveva sofferto quanto lui, forse anche di più. Lui almeno aveva i soldi, aveva il comfort, aveva persone intorno a lui. Lei è stata sola, con 2 neonati da crescere, e la convinzione che l'uomo che amava e l'avesse tradita in modo più crudele possibile. E nonostante tutto, aveva chiamato i bambini e Omar ed Elias. Aveva tenuto vivo che il piccolo peso di quello che avevano condiviso. Anche se pensava che li fosse un mostro, che incapì in quel momento che non bastava scoprire la verità. Doveva fare in modo che Isabella la conoscesse. Doveva farle capire che non l'aveva mai abbandonata, che aveva passato 6 anni a piangerla. Che non c'era stato un solo giorno in cui non avesse pensato a lei e agli bambini che credeva morti. Ma come poteva farlo? Come poteva avvicinarsi? Una donna che era convinta che li fosse il suo carnefice. Jamal suggerì di procedere e con cautela, di trovare un modo per farle attivare le informazioni senza spaventarla ulteriormente. Ma il tempo stringeva. Perché si era un altro problema. Il dottor Farouk, l'uomo che aveva orchestrato tutta quella frode insieme a Tariq, va ancora in circolazione. E se avesse scoperto ciò che stava indagando, avrebbe potuto fare qualcosa di disperato. Isabella e i bambini potevano essere in pericolo. E timor e di che Insir e velarono fondati prima di quanto pensasse. Una settimana dopo, Jamal intercettò una serie di telefonate tra il dottor Faruqi e una persona non identificata. Il dottore era nervoso. Parlava di coprire tracce e di sistemare la situazione. Aveva scoperto che qualcuno stava indagando su quello che Tasucos esto se mi prima e aveva il terrore di essere scoperto. Non sapeva ancora che era che ima a muovere i fili, ma sapeva che la verità stava per venire a galla e la sua soluzione era la più orribile possibile: far sparire Isabella e i bambini e una seconda volta
che stavolta per davvero, quando Jamal riferia che, i Milko, tenuto di che gli telefonate. E l'uomo sentì il sangue gelar, e nel bene, non poteva permetterlo, non avrebbe permesso che qualcuno toccasse anche solo un capello d'ella, e sua famiglia, per la prima volta in sé. Anni, che sentì qualcosa risvegliarsi dentro di lui, qualcosa che pensava di ed seppellito, insieme a Isabella, e ai bambini, e l'istinto di proteggere, di combattere, di fare qualunque cosa, pur di tenere al sicuro le persone che amava. Ci amo Jamal, i gli di distruzione, i precise, trovare Tariq e farlo parlare. Con qualunque mezzo necessario, non era una richiesta che faceva alla leggera, che era sempre stato un uomo de affar, irrispettabile, non un criminale, ma che la situazione andava oltre qualunque regola normale, era questione di vita o di morte, letteralmente. Tariq fur intraxiato che ya stesanato. In un hotel di lusso ad Abu Dhabi stava cercando di pisare una fuga. Jamal lo portò in unas tensas y cura. Y che in lo raggiunse un'ora dopo. Vedere il cugino se lo aveva tradito in quel modo gli fece venire voglia di vomitare. Tariq era pallido, sudato, con lo sguardo di un animale in trappola. Sapeva che era finita, che in lo guardò in silenzio per un lungo momento, cercando di trovare Pepe Olper, quello che stava provando, ma non se ne erano. Alla fin fatica parlare per primo, cercando di giustificarsi, di spiegare che non aveva mai voluto far del mal a nessuno, che era solo una questione di soldi, che il piano era stato tutto del dottor Farouk, che in lo ascoltò senza interromperlo, sentendo ogni parola come una coltellata. Poi, con voce calma ma gelida, gli fece una sola domanda. Dab sono adesso, dava intenzione di portare il Farouk. Tariq esitò per un momento, ma Jamal fece un passo avanti, e qualcosa nel suo sguardo fece capire a Tariq che non era il momento di giocare al porto. Disse finalmente, con voce tremante: Farouk ha organizzato una barca per stanotte, vuole portarli via. Farli sparire in qualche paese, da nessuno li cercherà mai, che sentì il cuore fermarsi per un secondo. Stanotte non aveva tempo, doveva muoversi immediatamente. Le orsaxe si furono le più entes della vita di che, Jamal mobilitò tutti i suoi contatti, ex militari, uomini fidati che aveva conosciuto negli anni e di servizio nei servizi segreti. In meno di 3 ore, avevano un piano e una squadra pronta. Il porto di Dubai era enorme, ma le informazioni estorte a Tariq erano abbastanza precise da restringere la zona di ricerca. Farouk aveva noleggiato una barca privata, intestata a una società fantasma, che sarebbe partita a Jedudina dal molo numero 7, che voleva andare di persona, ma Jamal cercò di dissuaderlo. Era troppo pericoloso, se erano troppi rischi. Me dio las llave fera i professionisti, ma che in non val sentire ragioni. Erano i suoi figli. Era la donna che amava, se era anche solo una possibilità, che qualcosa andasse storto. Voleva essere lì. Voleva guardarli negli occhi quando li avrebbe salvati. Voleva che sapessero che era venuto a prenderli, che non li avrebbe mai più lasciati. Jamal capì che non se da modo di convincerlo a restare indietro. Quindi fece l'unica cosa che poteva fare: assicurarsi che in fase il più protetto possibile, gli id un giubbotto antiproiettile. Gli spiego esattamente cosa avrebbe dovuto fare e cosa non avrebbe dovuto fare. E gli fece promettere che avrebbe seguito le istruzioni e alla lettera, che in pramas. Anches, e sapeva che, nel momento in cui avesse visto Isabella e i bambini, tutte le istruzioni sarebbero volate via dalla finestra. Arrivarono al porto poco dopo l'una di notte, e l'aria era calda e umida.
I pica del non sentiva freddo dentro. Un freddo che veniva d'allà, paura ti do l'adrenalina, che gli scorreva nel bene, si nascosero dietro alcuni cantene. Osservando il molo numero 7 da lontano, se era una barca ancorata lì. Esattamente come avevano detto Tariq, con alcune luci accese e movimenti e a bordo, dopo secca mezz'ora, un furgone nidos e avvicino al molo, che insentì il cuore saltare un battito quando le portieres gli aprirono. Primas ese un uomo che non riconosceva, poi un altro, e poi, la vai, Isabella, con le mani e le davanti a sé un bavaglio sulla bocca, spinta fuori e dal furgone da uno degli uomini, e dietro di lei, Omar, Predelias, errorizzati, in lacrime, aggrappati l'uno o l'altro, come se fossero l'unica cosa certa, in un mondo impassito, che insentì qualcosa esploder de dentro di lì, fece per lanciarsi fuori e dal nascondiglio. Ma Jamal lo trattenne con forza. Non ancora. Sibilo, aspetta il segnale. Fu la cosa più difficile che Ima avesse mai fatto nella sua vita. Restare fermo mentre i suoi figli piangevano a 20 metri di distanza, ma sapeva che Jamal aveva ragione. Se si fa mosso troppo presto, avrebbe messo tutti in pericolo. Il segnale arrivò pochi minuti dopo, quando gli uomini di Jamal erano in posizione tutti i lati del molo. Fu un suono breve, quasi impercettibile, ma che lo sentì esattamente nel cuffie che gli aveva dato Jamal. In un istante, il caos esplose. Gli uomini e di furono colti completamente alla sprovvista, circondati. Prima ancora di poter capire cosa stava succedendo, se furono grida, ordini e urlati. Il rumore di corpi che cadevano a terra, che egli non aspettò di vedere, e come andava a finire. Corse verso Isabella e i bambini con tutta la velocità che le sue gambe gli permettevano. La raggiunse, proprio mentre uno degli uomini cercava di trasinarla verso la barca. Non pensò, agì de istinto, colpì l'uomo con tutta la forza che aveva. Sentendo il dolore esplodere nella sua mano, ma ignorandolo completamente, l'uomo cade, y que incitra over faxia, con Isabella. Le lo guardava, con gli occhi sgranati sopra il bavaglio. Un misto di terrore e confusione che gli speso il cuore, ma non c'era tempo per spiegazioni, che le tolse il bavaglio con mani tremanti. Poi si chinò per slegare i polsi. Sei ir al sicuro, le disse, con voce rotta. Vijo trovati. Non vi lascerò mai più. Isabella aprì la bocca per dare qualcosa. Ma in quel momento Omar ed Elias le corsero incontro, piangendo e chiamandola, che in sì, volto verso di loro, e, per la prima volta, bai di suoi figli da vicino, avevano i suoi occhi, il suo naso, il suo modo di aggrottare le sopracciglia, erano il suo sangue, la su carne. E non li aveva mai tenuti tra le braccia, senza pensarsi. Si inginocchiò e li abbracciò entrambi, stringendoli forte contro di sé, sentendo le loro piccole mani aggrapparsi alla sua camicia. In quel momento, tutto il resto del mondo cessò di esistere. Non c'erano più gli uomini di Farucaterra. Non c'era più Jamal che dava ordini. Non c'erano più le luci della polizia che stavano arrivando in lontananza. C'erano solo lui, Isabella, e che due bambini che avrebbe dovuto crescere insieme a lei, che avrebbe dovuto vedere muovere i primi passi, pronunciare le prempeol, Sofia delle candeline su settor di compleanno. Tutte quelle cose che gli erano state rubate. Tutti quei momenti che non sarebbero mai tornati indietro. Le lacrime che Ima aveva trattenuto per 6 anni cominciarono finalmente a scendere, silenziose, calde, senza cerifas e nulla per fermarli. Isabella lo guardava ancora con espressione confusa, come se non riuscisse a capire cosa stesse succedendo. Ma poi, lentamente, qualcosa nel suo sguardo
comincio a cambiare. Baile lacrime sul viso di quell'uomo che aveva odiato per 6 anni. Vai come stringeva i bambini, come tremava, come sembrava sul punto di crollare, e qualcosa dentro di lei cominciò a vacillare. Quello non era lo sguardo di un uomo che doveva abbandonata. Quello era lo sguardo di un uomo distrutto, di un uomo che aveva perso tutto e che adesso stava ritrovando qualcosa che pensava non avrebbe mai più visto. Isabella's sentì le gambe cederle e si accasciò a terra, a pochi centimetri da che imita i bambini, incapace di elaborare e quello che stava succedendo. Per 6 anni e aveva costruito la sua vita suya convinzione che in faz un mostro, e adesso che ya convinciones stava crollando peso dopo peso, lasciando solo confusione e un dolore nuovo, diverso, che non sapeva ancora come gestire. Le ore successe gli furono un te 20 che nessuno dei due avrebbe mai dimenticato. La polizia arrivò poco dopo il blitz, arrestando Farouk e i suoi uomini, che fu portato in un'ambulanza per farsi controllare la mano che aveva usato per colpire quell'uomo, ma rifiutò categoricamente di separarsi da Isabella e dai bambini. Li fece salire con lui e rimasero tutti e quattro in quell'ambulanza, seduti in silenzio, mentre le luci blu della polizia illuminavano il porto. Omar ed Elias si erano addormentati, esausti dal terrore e dalla stanchezza. Uno sulla spalla di Isabella e l'altro rannicchiato contro Kane, come se che già fas la cosa più naturale del mondo. Isabella non aveva ancora detto una parola. Guardava nel vuoto, con lo sguardo di chi sta cercando di mettere insieme i pezzi e un passo all'impossibile. A un certo punto, senza guardarla, che incominciò a parlare, le raccontò tutto. Le raccontò il funerale del Verbuote, dei 6 anni passati a piangere ogni giorno. Le raccontò di come non fas mai riuscito a tornare a vivere veramente. Di come ogni mattina si svegliasse con la sensazione che una parte di lei fas morta insieme a lei. Le raccontò di Tariq, del dottor Farouk, del piano che avevano orchestrato per separarli. E mentre parlava, la voce gli si spessava più volte, ma continuava, perché sapeva che Isabella aveva bisogno di sentire ogni singola parola. Quando finì, calò un silenzio pesante. Isabella aveva le lacrime che le rigavano il viso, silenziose, incontrollabili. Alla fine, con voce tremante, disse solo 3 parole: ti credevo morto. E che incapice anche lei, a modo suo, aveva vissuto lo stesso lutto. Credeva che l'uomo che amava fas morto, sostituito da un mostro che non esisteva. Entrambi avevano pianto qualcuno che era ancora vivo. Entrambi erano stati vittime della stessa crudel menzogna che Janat, che in li portò a casa sua. Non era una decisione pianificata. Era semplicemente l'unica cosa che avesse senso. Isabella era troppo scossa per tornare nel suo appartamento. I bambini avevano bisogno di un posto sicuro da dormire. La casa di che era enorme, più grande di qualunque cosa Isabella avesse mai visto, ma in quel momento nessuno se gli fece caso. Kane preparò una stanza per lei e i bambini, assicurandosi che avessero tutto quello udicuo e avevano bisogno. Isabella mise a letto Omar ed Elias, che si addormentarono immediatamente, ancora stanchi per fare qualunque altra cosa. Poi si dette sul bordo del letto e rimase lì a guardarli dormire, cercando di elaborare quello che era successo. Che imbussò alla porta qualche minuto dopo, con due tazze di tè in mano. Si sedette accanto a lei, senza dire nulla, e le porse una tazza. Rimasero così, e per un tempo che nessuno dei due seppe quantificare, seduti in silenzio, guardando i loro figli dormire. A un certo punto, Isabella cominciò a parlare.
Gli raccontò dei primi mesi dopo il parto. Quando pensava di impazzire dal dolore e dalla rabbia, gli raccontò del notti insonni, dei lavori umilianti, del volte in cui non sapeva come avrebbe fatto a mettere il cibo in tavola il giorno dopo. Gli raccontò di come avesse odiato Cain con tutte estes, di come avesse giurato che i suoi figli non avrebbero mai saputo nulla di che il padre, se li aveva abbandonati, e mentre parlava, Cain sentiva ogni parola come un colpo al cuore. Tutto quello che le aveva passato, tutta quella sofferenza, era stata causata da qualcuno che avrebbe dovuto proteggerli. Il suo stesso sangue li aveva condannati entrambi a 6 anni di inferno. Quando Isabella finì di parlare, Cain le prese la mano, non disse nulla, perché non si erano peor che potessero cancellare e quello che era successo, ma in quel gesto si era tutto. La promessa che non avrebbe mai più lasciata, che avrebbe passato il resto della sua vita a rimediare a quegli anni perduti, che avrebbe fatto qualunque cosa per ricostruire quello che è stato distrutto. I giorni successivi furono strani, sospesi in una specie di limbo tra il passato e il futuro. Isabella, i bambini rimasero a casa di Cain, ma nessuno sapeva bene come comportarsi. Se era troppa storia tra loro, troppo dolore, troppe cose non dette. Omar ed Elias erano confusi. Non capivano che fas quell'uomo che li aveva salvati. Perché la mamma piangeva spesso. Perché erano in quella casa enorme, invece che nel loro piccolo appartamento. Isabella cercò di spiegare, a modo suo, con l'età dei bambini di 6 anni. Disse loro che era il loro papà. Che era stato un grande malinteso. Che delle persone cattive li avevano separati ma adesso erano di nuovo insieme. I bambini ascoltarono in silenzio. Poi Omar, quello che sembrava sempre il più riflessivo dei due, ci disse che in dia adesso abbiamo un papa e che già domanda così semplice e devastante fece crogiar e tutte le difese che Im aveva costruito. Si inginocchiò davanti ai suoi figli, con le lacrime agli occhi, e disse, sì, avete un papa, e vi prometto che non vi lascerò mai più. Fu in quel momento che qualcosa cambiò. Omar ed Elias, con quella capacità che hanno i bambini di adattarsi e di perdonare, accettare o no quella nuova realtà, con una naturaleza disarmante. Nel giro di pochi giorni, cominciarono a chiamare Cain papa, come se lo avessero sempre fatto. Lo cercavano quando avevano bisogno di qualcosa. Gli chiedevano di giocare con loro. Sì. Arrampicavano su ginocchia, per guardare i cartoni animati. E ogni volta che succedeva, Cain sentiva il correre e riempirsi di una gioia che non pensava di poter mai più provare con Isabella. Invece, le cose erano più complesse. Tra loro c'era troppa storia, troppo dolore non elaborato, troppi anni di odio e di rancore da parte di lei. Isabella sapeva razionalmente che Cain non l'aveva abbandonata, che era stato vittima quanto lei di quella cospirazione crudele, ma una parte di lei faceva ancora fatica a fidarsi, a lasciarsi andare, a credere che potesse davvero avere un lieto fine dopo tutto quello che aveva passato. Cain capiva e non la pressava, le dava spazio, le dava tempo. Cercava di mostrarle con i fatti quello che le più non potevano esprimere. Si svegliava presto ogni mattina per preparare la colazione ai bambini. Li portava a scuola. Li aiutava con i compiti. Passava ore a giocare con loro, a recuperare tutti quei momenti che gli erano stati rubati. E quando Isabella lo guardava fare tutte quelle cose, qualcosa dentro di lei cominciava lentamente a sgogliersi. Vedeva Eli, amor nei suoi occhi quando guardava Omar ed Elias. Vedeva la dedizione con cui cercava di essere presente,
vedeva il dolore che ancora portava dentro per tutti quegli anni perduti, e piano piano, giorno dopo giorno, e l'odio che aveva nutrito per 6 anni cominciava a trasformarsi in qualcos'altro. Non era ancora amore, non quello che avevano condiviso prima, era qualcosa di nuovo, di fragile, di incerto, ma era un inizio, e dopo 6 anni di buio, un inizio era più di quanto entrambi avessero osato sperare. Passarono mesi prima che Isabella e che introvassero un nuovo equilibrio. Non fu un percorso lineare. Se furono momenti difficili, discussioni, lacrime, notti insonni passate a cercare di elaborare e tutto quello che era successo. Isabella andò in terapia per cercare di gestire il trauma di quegli anni e la rabbia che ancora sentiva, anche se adesso sapeva che era stata indirizzata, che la accompagnava spesso, aspettándola fuori, e dallo studio di ella psicóloga, pronto a portarla a prenderte un caffè o a fare una passeggiata quando usciva. Non parlava molto di quello che provava lui. Non era mai stato bravo con le parole, ma era presente, sempre presente, e quella presenza costante, silenziosa, incrollabile, fu quello che alla fine fece la differenza. Una sera, circa 8 mesi dopo il salvataggio al porto, Isabella si avvicinò a Cain mentre lui era seduto in giardino a guardare le scherme. Si sedette accanto a lui senza dire nulla e rimasero in silenzio per un po'. Poi Isabella appoggiò la testa suya e se ospela. Un gesto cos y semplice ma così ricco di significato, che sentì il cuore accelerare, ma non si mosse, non voleva romper, e che il momento mi dispiace, disse Isabella. A voce besa, per averti odiato per tutti quegli anni, per aver creduto che vos y un mostro, che scosse la testa, non hai nulla di cui scusarti, hai fatto quello che chiunque avrebbe fatto l'altro opposto. Ti hanno fatto credere una cosa orribile. E tu hai cercato di proteggere i nostri figli da quello che pensavi fossi io. Isabella alzò la testa e lo guardò negli occhi. Se era qualcosa di diverso nel suo guardo. Qualcosa che non vedeva da 6 anni. Voglio ricominciare, disse lei. Davvero ricominciare. Non so se sarà facile. Non so se la faremo, ma voglio provarsi. Per noi, per Omar, per Elias, per tutto quello che se è grave stato tolto. Il matrimonio fu celebrato un anno dopo, in una cerimonia intima ma piena di significato. Non fu un matrimonio sfarzoso, come quello che avevano pianificato 6 anni prima. Prima che tutto proiasse, fu qualcosa di diverso, di più profondo. Se erano solo le persone che contavano davvero, Jamal, che era diventato come uno zio per i bambini, alcuni amici stretti. La famiglia di Isabella, arrivata dall'Italia, come re di Elias, portarono le fedi, vestiti con piccoli e completi, identici, fier e del loro ruolo in quella cerimonia che non capivano del tutto, ma che sapevano essere importante. Quando che in guardo, Isabella avanzade verso di lui, con un semplice abito bianco e un meso di fior in mano. Sentì le lacrime salire dagli occhi, e per l'ennesima volta, che la donna che aveva creduto morta per 6 anni era lì, viva, reale, pronta a diventare sua moglie per davvero questa volta. Nessuno poteva restituire loro quegli anni perduti, nessuno poteva cancellare il dolore che avevano attraversato, le notti insonni, le lacrime versate, i momenti rubati, ma potevano costruire qualcosa di nuovo sulle macerie del passato. E mentre pronunciava i suoi voti, con la voce che tremava per l'emozione, che incapì una cosa che avrebbe portato con sé per sempre. La vita può essere incredibilmente crudele. Può toglierti tutto quello che ami in modo più spietato possibile, ma a volte, raramente, ti dà una seconda possibilità. E quando succede, devi afferrarla con tutte le tue forze e non lasciarla mai più andare. Che già
Sera, mentre ballava con Isabella sotto le stelle, con i loro figli che correvano intorno, idendo. Che non cerco di spiegare come fas riuscito a superare tutto quello che aveva passato. Non c'erano peor per descriverlo. Sapeva solo che se l'aveva fatta. C'erano tutti lì insieme. E che quello, in fondo, era l'unica cosa che contava. Elástico en el tejido pulmonar. Exacto, ahí mismo están. ¿Y qué tienes anotado sobre las fibras colágenas? Por ejemplo, ¿cuál es su principal característica en cuanto a resistencia? Se forman los tendones y los ligamentos y la... ¿Cómo se llama esta otra? La que formaba como todo. Apiofis, aponis. Ahí como era el nombre. Empezaba con ap. Tomás Merck. ¿Qué es? ¿Te refieres a la aponeurosis? Eso. Es como un tendón aplanado que conecta los músculos entre sí o con el hueso. ¿Era esa la palabra que buscabas? Sí, esa era. Bárbaro. Entonces cubrimos las fibras colágenas, las elásticas y la aponeurosis. ¿Qué más tienes por preguntar de tus notas? A ver, pregúntame de... pregúntame de los tipos de tejido conectivo. Menos cartílago. El cartílago no. Entendido, nada de cartílago. Entonces, ¿cuál es la principal diferencia entre el tejido conectivo denso, regular e irregular, según tus apuntes? A tejido conectivo denso y regular. ¿Cómo entre cuál? No escuché. Disculpa, te preguntaba por la principal diferencia entre el tejido conectivo denso, regular e irregular, según tus apuntes. ¿Se entiende la pregunta ahora? Sí, que el regular están todas las fibras alineadas y en el irregular están todas revueltas. Uno tiene mejor ay, ¿cómo se dice cuando no se puede separar? Exacto, al tenerlas... Claro, si las fibras están Eso, me tiene mejor resistencia. En su dirección, como en los tendones. Y si están revueltas, aguantan tensión en múltiples direcciones, como en la piel. ¿A eso te referías con que tiene mejor separación? Sí. Perfecto. Entonces ya tienes clara la diferencia. ¿Qué más mencionaste en tu resumen sobre los tejidos conectivos? ¿Hay algún tipo especializado que quieras repasar? No. De acuerdo. Pregúntame de Entonces, si ya... Pregúntame de las fibras. De acuerdo. Si ya vimos las colágenas y las elásticas, nos quedarían las reticulares. ¿Qué tienes marcado sobre ellas? Por ejemplo, ¿qué función tienen o en qué órganos se encuentran? Se encuentran en los músculos lisos y en fibras nerviosas. Exacto. Por ahí también andan. ¿Y recuerdas cuál es su función principal en esos lugares? Como la de formar una red de soporte. Para sostener. Exacto. Esa es su principal tarea. Forman una red de soporte fina para esas estructuras. ¿Tienes alguna otra pregunta sobre fibras o pasamos a otro tema? No. Gracias.
One enemy remaining. زبدة على جهة مش عادية. No me suena el otro. Llamada con dendrointinsulfato. ¿Qué hace, oiga? Nada. Nada. Last round in the half. Comparing. Chondroitin sulfato. And he Lugu. Hi. Oh no, no English. Don't. I don't know speaking English. Last player standing. No voy a enseñar los calcetines que no tengo calcetines. Sulfato.